Ciao, sono il dottor Sabato D'Argenio. Soffri di dolore alla mandibola, tensioni muscolari o clic articolari? Con il trattamento TMJ Velvet possiamo agire direttamente sull'articolazione temporomandibolare, riducendo infiammazioni, dolori e rigidità in modo non invasivo. Utilizziamo un'apparecchiatura di ultima generazione di tipo medicale avanzata che stimola i tessuti in profondità e favorisce il rilassamento muscolare. È un trattamento rapido, sicuro ed indolore, ideale anche in caso di bruxismo e blocchi mandibolari. Contattami per una valutazione personalizzata. Siamo sempre pronti a donare splendidi sorrisi.